Sei via? A te? A Nuvolari. Nuvolone, non Nuvolari. Nuvolone. La gente arriva in mucchia, esistente sui prati, quando corre il nuvolare, quando passa il nuvolare, la gente aspetta il suo arrivo per ore e ore, e finalmente quando sente il rumore salta in piedi e lo saluta con la mano, gli grida parole d'amore e lo guarda scomparire come guarda un soldato a cavallo nel cielo di aprile. Ha visto che sei già sorpassato? Di colore, nuvolari alla maschera tagliente, Vuoi mangiare alla rilassare? nuvolari alla bocca sempre chiusa di morire, non gli importa niente. Corre se piove, corre dentro il sole, 3+3 per lui fa sempre 7. Con l'alfa rossa fa quello che vuole, dentro il fuoco di 100 saette. Riprendi? Ciao mamma! Anche se le piedi tu sta mio culo. C'è sempre un numero in più nel destino quando corre Nuvolari. Quando passa Nuvolari ognuno sente il suo cuore vicino, Mignara, Verona e davanti a Bordino. Come il tempo di ferro, acqua, grandi e vento, pericolo di uscire di strada, a ogni giro l'inferno. E scarica pure qua a battere la pila, Lo raccolgono quasi spacciato. Ma Nuvolari rinasce come rinasce Ramarro, Battevarsi e Campari, Borzacchini e Fagioli, Brilliperi e Ascari.
qualcosa voi? Niente. Sta scritto rec, adesso sta a registrare. Tu adesso guarda qua, con questi due dita tienilo che se... Sta a sinistra perché io ne ho dato uno solo, ma ci sono un paio di piedi.
Agostino Molinelli, prode rappresentante del Canoa Club Avezzano che si cimenta in uno dei più pericolosi esercizi canoistici, il gioco nel rullo. Coraggio, coraggio Agostino, anche se il rullo è terrificante, con la tua forza e la tua abilità ce la farai anche questa volta a non farti girare dalla forza dell'acqua. Bravo, complimenti. Adesso affronta la rapida all'indietro. No, ha corretto lo suo assetto. Eccolo a montare le pericolosissime rapide del Liamone. Attenzione, un passaggio pericolosissimo che lui ispeziona dalla morta prima di affrontare. Auguri Agostino e complimenti.
Arriva? Io sta già a riprendere. Arriva? Io sto a riprendere comunque. Gianni è partito? Gita, dammi un'occhiata a me, eh. Gianni è partito? È partito? Sto a riprendere. È partito Gianni? Parti! Ha detto? Adesso lo capisco. Vai, vai! Vai, scendi, vai. Ah, è sceso. Via. Dimmi quando arriva già. Arriva? E il puntino rosso stai a registrare. A registrare, ok. Poi guarda sti due pulsanti. Lo zoom, sì, Fia la mano, lo zoom ficca la ho mano, capito, sì. ficca la mano. Ce l'avevo questa. C'è questo Vai, avanti e questo indietro. metti tutte e due le dita, vai avanti e indietro. Ok. Poi ripremi il rosso col